Buongiorno a tutti, facciamo la presentazione orale del libro alla ricerca della ruota transatlantica del prof De Leonardis, sapendo che questo libro ha 5 capitoli e quindi presenteremo il contenuto di ogni capitolo. Il primo capitolo è intitolato Allargamento Atlantico. Qui c'è una visione messianica degli Stati Uniti, perché la politica estera degli Stati Uniti non dipende solo dalla sua posizione geografica, ma anche da altri fattori. Gli Stati Uniti si considerano come una nuova Gerusalemme, quando dicono siamo una società legata a Dio da un contratto come l'antica Israele, un popolo particolare eletto da Dio. Noi portiamo sulle nostre spalle la libertà del mondo. I principi costituzionali degli Stati Uniti, secondo questa concezione, dovrebbero essere indispensabili a tutte le repubbliche. Gli Stati Uniti non sono legati a nessuna norma di diritto internazionale che contrasti con i loro interessi. George Washington, nel suo messaggio di addio, disse che non rientra nella loro politica prendere parte alla guerra che l'Europa combatte per le questioni che li riguardano esclusivamente, solo quando i loro diritti sono offesi e gravemente minacciati. E prima di entrare nella guerra in 1917 c'è stato un periodo di isolazionismo americano. In realtà non volevano entrare nelle relazioni internazionali a causa della debolezza del paese. Per questo Thomas Jefferson, terzo presidente americano, prevede che la vecchia Europa, preso dalle pastori clericali dei suoi preti e re, avrebbe dovuto appoggiarsi sulle spalle del colosso americano. Gli altri padri prefigurano un destino imperiale dell'America. Il senatore Albert Beveridge affermava che Dio ha fatto di noi i più grandi organizzatori del mondo per imporre un sistema dove ancora regna il caos, ha influso in noi lo spirito del progresso perché possiamo sopraffare ovunque le forze delle reazioni, ci ha reso edotti nella scienza di governo perché possiamo assumere il governo dei popoli selvaggi e di quelli che sono ancora in decadenza. E se non esistesse una forza come quella da noi rappresentata, il mondo ricadrebbe nelle tenebre e barbarie. Al di là delle considerazioni politiche ci sono anche delle considerazioni economiche in cui il commercio mondiale deve essere in mano degli americani per fondare delle stazioni commerciali in tutto il mondo per permettere la distribuzione dei prodotti americani in tutti i paesi. E quanto riguarda la guerra ispanoamericana, questa guerra aveva lo scopo di annettere la Filippine e cristianizzarla secondo il senso protestante, per evitare che sia presa la Filippine dal Giappone. Questa è una forma di ingerenza umanitaria. Secondo Wilson, lui pensava di trasformare il mondo secondo la volontà degli Stati Uniti. Invece Hans Morgenstern, per lui, i principi americani non dovevano essere esportati nel mondo con i mezzi violenti, ma semplicemente essere mostrati al mondo come un esempio riuscito. Gli Stati Uniti entrarono nella prima guerra mondiale distinguendo la loro posizione con gli stati europei. In tutti i trattati si parlò di principali potenze alleate o associate. L'America non si considerava vincolata ai patti tra le potenze alleate. Wilson dichiarava per spiegare l'entrata degli Stati Uniti in una guerra dicendo che si fu a causa delle violazioni al diritto che ci guardano direttamente e rende impossibile la vita del nostro popolo, a meno che siano riparate
e il mondo sia assicurato per sempre che non si ripeteranno. Secondo lui bisogna vivere libero, stabilire le istituzioni, essere assicurato dalla giustizia contro la forza e le aggressioni egoistiche. Per George Bush il XXI secolo è proprio un secolo americano, non solo per noi stessi, ma per ciò in cui crediamo e per tutti i popoli del mondo. E per Wilson la sicurezza collettiva sarebbe stata assicurata dall'ONU, l'ordine economico, dagli accordi di Bretton Woods e istituzioni internazionali come la FMI, la Banca Mondiale. E quindi lui ha anche fatto un lobbying perché entra anche dentro il Consiglio di sicurezza dell'ONU la Russia, con 3 voti nell'Assemblea Generale. Lo scontro bipolare costrinse gli Stati Uniti e l'Occidente a subordinare i valori della propria tradizione liberale alla necessità di evitare un'escalation verso uno scontro globale alle esigenze della sicurezza, e si deve stare inerti alle aggressioni come quelle dell'URSS in 1956. Per avere amici in America Latina bisogna bloccare le infiltrazioni comuniste, sospendere le regole democratiche. Nelle società non democratiche Washington provocò la caduta di alleati fidati. Washington accolse alcuni membri della NATO. E gli obiettivi degli allineamenti con gli Stati Uniti tra la Francia, Germania, Italia e Gran Bretagna in 1985 avevano lo scopo di individuare un'efficace risposta militare alla minaccia sovietica come un'esigenza prioritaria. Con George Bush, dopo la caduta del muro di Berlino, il suo segretariato James Baker lanciarono con lui l'idea di un nuovo atlantismo per adattare l'alleanza euro-americana alla nuova situazione internazionale e impedire l'emergere del vecchio continente come polo di potenza concorrente. L'idea era di creare un'Europa integrata che non danneggiasse gli interessi degli Stati Uniti. Per quanto riguarda gli eventi dell'11 settembre, Bush aveva come obiettivo prioritario di lottare contro il terrorismo affinché non si ripeti la guerra. E il secondo capitolo di questo libro parla dell'Afghanistan, all'Iraq, rottura e riappacificazione. La problematica dibattuta è molto interessante perché dopo gli eventi dell'11 settembre gli Stati Uniti proclamarono le operazioni per pacificare l'Afghanistan e allo stesso tempo la lotta contro il dittatore Saddam Hussein. La questione che si pone era se c'è modo di prendere una risoluzione del Consiglio di sicurezza per legittimare quello atto. Alcuni argomentarono dicendo che il presidente Clinton e gli alleati della NATO avevano abbattuto in Serbia il dittatore Slobodan Milošević senza risoluzione dell'ONU. La risoluzione 1441, che constatava la persistente violazione da parte dell'Iraq delle precedenti risoluzioni, permetteva le ispezioni internazionali, la minacciava delle violazioni dei obblighi del disarmo. Questa risoluzione era implicitamente l'autorizzazione di usare la forza in caso di un comportamento illegale da parte dell'Iraq. Per Wolfowitz c'erano 4 opzioni di intervento della NATO. La prima condizione è assistenza alla Turchia di rappresaglia irachena sul suo territorio. Seconda,
supporto logistico ai paesi alleati coinvolti nella guerra, una ampia partecipazione alla guerra e un ruolo post-bellico, ma gli Stati Uniti, invocando l'articolo 4 del Trattato Nord-Atlantico, che diceva che le parti si consulteranno ogni volta che, nell'opinione di una di essi, l'integrità territoriale, l'indipendenza politica e la sicurezza di una delle parti fosse minacciata. Tutto questo Bush è sempre venduto a Saddam Hussein come personaggio che aveva cercato di far assassinare il suo padre. Questo è un atteggiamento un rozzo atteggiamento di un cowboy, perché diceva che quando è in gioco la nostra sicurezza, in realtà noi non dobbiamo chiedere il permesso di nessuno. E quindi ci sono dei approcci e metodi diversi di fronte al fondamentalismo e al terrorismo islamico. E qui abbiamo due scuole di pensiero. Per la scuola europea dobbiamo essere in grado di agire prima che si deteriori la situazione dei paesi che ci circondano e prima dell'insorgere di emergenze umanitarie. Un impegno preventivo può eliminare più gravi problemi nel futuro. Da soli possiamo risolvere poco o addirittura nessun problema. Bisogna agire insieme. L'uso della forza, secondo questa scuola, può essere accettato solo con il mandato del Consiglio di sicurezza. Ma per quanto riguarda la scuola americana, questa scuola dice veramente l'opposto, perché lì è l'unilateralismo americano, perché loro dicono quando i nostri interessi sono più generali e che i problemi vengono affrontati dalla comunità internazionale, usiamo il multilateralismo. Quando i nostri interessi nazionali sono in gioco, usiamo strumenti per agire unilateralmente. Quando i nostri interessi sono condivisi, usiamo il partnership. Quando i nostri interessi relativi alla sicurezza nazionale sono minacciati, usiamo la diplomazia, ma la forza la usiamo quando è necessario. Queste sono anche le parole di Clinton.